Vestale notturna Mia vestale notturna, il sentore di luna mi porta lungo gli occhi del ricordo della mia solitudine e oltre la lingua che batte, insistendo, su pezzi d'anima lacerata, scorgo lacrime secche di sudore. Non avrò nulla da ricordare se non il bimbo che ritrovo sempre nei pantaloni corti. Prendo solo un sospiro per vivere quei momenti che ormai vedo scomparire. Quando ho visto il sole tramontare e l'aria sapeva di te, il mio gioioso cammino ha saputo procedere con giusto passaggio. Ti considero un'anima da conquistare lentamente. È come avere una prelibatezza in un piatto che ti auguri non finisca mai. Anzi, più l'assaggi è maggiore il piacere. Non mi stancherò mai di gustarti. Mia dolce vestale notturna.